A Pescara, in via Bruno Buozzi, in posizione strategica a pochi passi dal mare e dal verde del parco Villa d'Erisei, proponiamo in vendita questo elegante appartamento di circa 84 metri quadrati, situato al quarto piano di una prestigiosa palazzina servita da ascensore. L'immobile, recentemente ristrutturato con materiali di alta qualità, si distingue per le finiture raffinate, tra cui parquet e infissi di livello superiore. L'ingresso si apre su una luminosa zona living con angolo cottura e accesso diretto a un comodo terrazzino. Un disimpegno conduce alla zona notte, composta da una cameretta o studio, una spaziosa camera matrimoniale con ulteriore terrazzino, una terza stanza versatile e un bagno elegante dotato di doppio lavabo e vasca, una soluzione ideale per chi cerca comfort, qualità e una collocazione privilegiata. Con Top Re puoi contattarci in modo semplice e veloce. Prenota la visita di un immobile in totale autonomia scegliendo giorno e orario direttamente online. Scrivici su WhatsApp per ricevere subito maggiori informazioni e una risposta rapida. Oppure invia una email alla nostra segreteria. Ti ricontatteremo al più presto. Top Re vende casa per te!